In compagnia del nero e del grande Marco, ti porto il cesto oggi Marco? Oggi mi porto il cesto Paoletto, guarda un po', ma dici che buono questo, è bucato. Mamma mia, è bucato come, vado a dire, la perfezione. E non ho trovato un altro Paoletto. Eccolo qua, guarda che colori. Sono quelli che ci cacciano a noi, grande Marco. Oh per chi non crede, lì c'è pure il ciclavino, che strano, oppure il ciclavino fa in fiore a gusto, vedi, vedi, sono belli quasi quanto te, grande Marco. Grande Marco, ti porto il cesto oggi.